Era un'epoca di giganti Quando dinosauri come me regnavano sulla Terra Quello? No, non sono io Questo sono io Un medico? Buttare giù l'albero! Ecco, fatto! Anch'io posso farlo, papà! Buttare giù l'albero, ok E poi provare a raggiungerlo Ok Veramente siamo della stessa cucciolata, papà? Mio padre era un punto di riferimento per tutti Il protettore del branco Io invece ero il più piccolo Allora, sei pronto? Attaccami! Bene! Non ero pronto Sì Ora lo sono Certo! Non potevo immaginare Che tutto il mio mondo Stava per cambiare Finché un giorno Arrivò il mio turno Di proteggere la mia famiglia E di guidare il branco Nella più grande avventura Dei nostri tempi A gennaio Vivrete un'avventura Così reale Da farvi credere di essere lì A spasso con i dinosauri In 3D A spasso con i dinosauri